Ciao a tutti! In questo tutorial vi voglio spiegare come realizzare questa pochette. È veramente versatile perché ha diversi utilizzi. Attaccata ad una tracolla regolabile, si può utilizzare come marsupio se appunto la tracolla è al minimo. Invece, allungando la tracolla, la possiamo portare come micro bag. Oppure, togliendo direttamente la tracolla e quindi anche i moschettoni, può essere una pochette da portare a mano oppure un portafoglio da inserire all'interno di una borsa. Io la trovo veramente utile proprio quando sono qui al mare, perché mi porto solitamente poche cose, quindi le chiavi attaccate direttamente al moschettone della tracolla e all'interno porto il telefono e un portatessere dove inserisco anche dei soldi. Per realizzarla ho utilizzato soltanto 70 grammi di filato. Per tutte le tecniche che comunque vi spiego durante il video trovate qui sotto nel box informazioni tutti i link ai video dedicati, ma adesso andiamo a vedere cosa ci serve per realizzarla. Per iniziare abbiamo bisogno del filato. Io ho scelto questo che è il tie sublime della Tessiland. È un cordino per borse composto da poliestere e poliammide. In 200 grammi ci sono circa 280 metri e il diametro è di circa 2 mm. Consigliano l'uncinetto dal 3 al 4. Noi infatti avremo bisogno di tutti e due gli uncinetti, un uncinetto numero 3, un uncinetto numero 4. Inoltre avremo bisogno di un ago da maglia, dei marcatori a lucchetto, un metro da sarta, una tracolla, questa è la Old Style nel colore bluette, e dei bottoni magnetici per chiudere. Ora, molto probabilmente ne abbiamo bisogno di uno. Non so ancora se sceglierò quello con le alette oppure quello con i 4 anelli da cucire. Poi vedremo. Per quanto riguarda il cordino invece vi dico già subito che il colore è carta da zucchero, ma adesso iniziamo con le spiegazioni. Con l'uncinetto più grande, per me il numero 4, iniziamo a lavorare una serie di catenelle lunga 18 cm. Bene, io ho lavorato per 18 cm che per me equivalgono a 36 catenelle. Adesso cambio l'uncinetto, metto quello più piccolo che è il numero 3 e mi alzo di una catenella per poi girare completamente il lavoro e andare a lavorare a maglie basse nelle barrette del retro in questa maniera. Lo faccio per evitare i buchini, poi comprenderete alla fine. Quindi questa è la barretta del retro, vedete da questa parte ci sono le V delle catenelle, di qua ci sono le barrette del retro. Entriamo nelle barrette del retro e lavoriamo a maglie basse. 34 e 35. Adesso mi rimane l'ultima catenella che però la lavoro normalmente, cioè prendendola dalla V. In questa catenella faremo degli aumenti, quindi lavoreremo 3 maglie basse nella 36esima catenella, quindi entriamo normalmente e lavoriamo 1, 2 e 3 maglie basse. Se avete paura di non riconoscere questa catenella con gli aumenti, a parte il fatto che è abbastanza semplice perché noi abbiamo lavorato 35 maglie basse e poi gli aumenti, comunque potete sempre mettere dei marcatori a lucchetto per segnalarle. Quindi questa è l'inizio dell'aumento, è la prima maglia bassa e vi consiglio di segnalare anche l'ultima. Poi metteremo durante la lavorazione i marcatori in una maniera differente. Per ora, se non li riconoscete, va bene così. Vedete che lavorando nella barretta dietro, da questa parte, mi rimane la V della catenella. Quindi in questo momento proseguo il lavoro lavorando nelle V, prendendole tutte e due, e anche qui faremo 35 maglie basse, quindi 1,
2, vedete, prendo tutte e due le gambette della V e vado avanti così, 3, 34 e 35. Vedete, lavorando in questa maniera non si sono formati i buchini. Se noi avessimo lavorato da una parte una barretta della V e dall'altra l'altra gambetta, si sarebbero formati tutti dei buchini qui centrali che a me non piacciono. In questo momento dobbiamo girare il lavoro e quindi siamo sul rovescio del lavoro. E cosa facciamo? Ci alziamo con una catenella e andiamo a lavorare tutte maglie basse, e così faremo per tutti i giri a rovescio, in costa retro, quindi prendendo la barretta esterna della V, questa, eccola qui, e lavoriamo tutte maglie basse. Dove troviamo i marcatori, togliamo il marcatore, lavoriamo una maglia bassa e rimettiamo il marcatore. Quindi nei giri a rovescio sono da lavorare solo e sempre tutte maglie basse. Nel terzo giro mi alzo con una catenella e poi lavoro a maglie basse in costa retro fino al primo marcatore, quelli che abbiamo messo dove abbiamo fatto gli aumenti. Arrivata al marcatore lo tolgo e nella maglia di base, sempre in costa retro, faccio un aumento creando 3 maglie basse, quindi 1, 2 e 3. Rimetto il marcatore sulla prima maglia bassa per segnare appunto l'inizio degli aumenti. Nella maglia centrale anche qui faccio gli aumenti, quindi 3 maglie basse, 1, 2, 3, e nell'ultima maglia, anche questa col marcatore, lo tolgo e sempre in costa retro lavoro 3 maglie basse, 1, 2 e 3, e metto il marcatore sull'ultima maglia che ho fatto. Poi proseguo fino alla fine del giro tutto a maglie basse in costa retro. Nel quarto giro, come tutti i giri pari sul rovescio del lavoro, faccio tutte maglie basse. Nel quinto giro mi alzo come al solito con una catenella e lavoro a maglie basse in costa retro fino al marcatore. Arrivata al marcatore lo tolgo e faccio 2 maglie basse nella stessa maglia sottostante. Marco la prima maglia che ho fatto per identificare l'inizio degli aumenti. Poi nella maglia seguente faccio una maglia bassa. Nella maglia seguente 2 maglie basse, quindi un altro aumento. Questa volta marco l'ultima maglia bassa che ho fatto, perché gli aumenti andranno fatti appunto sempre in questa maglia. Poi comunque vi spiegherò più avanti come farli. Poi lavoro una maglia bassa. In quella seguente è quella centrale e qui lavoro 3 maglie basse, quindi 1, 2, 3, e marco la maglia centrale, quella in mezzo. Poi lavoro nella maglia seguente una maglia bassa, poi lavoro 2 maglie basse, quindi un altro aumento, 1 e 2, e marco la seconda maglia, quella, cioè la seconda, la prima che ho fatto, la seconda contando dall'uncinetto, perché è lì che andremo a fare gli aumenti. Adesso lavoro una sola maglia bassa
e poi sono arrivata un'altra volta alla maglia marcata. Anche qui lavoro 2 maglie basse, quindi 1 e 2, e marco l'ultima maglia che ho fatto. Adesso procedo continuando appunto a maglie basse fino alla fine. Da questo momento procedo sempre in questa maniera. Sui giri dispari, quindi sul dritto del lavoro, lavorerò sempre 35 maglie basse e poi dove ho i marcatori lavoro gli aumenti. Quindi nel primo marcatore faccio l'aumento 2 maglie basse e marco la prima maglia bassa che ho fatto. Poi proseguo a maglie basse e arrivo al secondo marcatore. Anche qui lavoro 2 maglie basse. Questa volta marco la seconda maglia che ho fatto. Proseguo, arrivo al marcatore centrale dove faccio 3 maglie basse e marco la maglia centrale. Proseguo, quarto marcatore, anche qui 2 maglie basse e marco la prima maglia bassa che ho fatto. Poi arrivo al al quinto e ultimo marcatore, faccio 2 maglie basse e questa volta marco la seconda maglia che ho fatto. Poi proseguo a maglie basse fino alla fine del giro. Invece, nei giri sul rovescio del lavoro, che sono sempre giri pari, lavoro le maglie così, come si presentano, quindi tutte maglie basse, sempre in costa retro mi raccomando, e dove ci sono i marcatori non faccio nient'altro che togliere il marcatore, lavorare la maglia bassa, rimettere il marcatore. Quindi nel settimo giro ho lavorato le 35 maglie basse e sono arrivata al primo marcatore. Tolgo il marcatore e lavoro un aumento, quindi 2 maglie basse, 1 e 2, e marco la prima maglia bassa che ho fatto. Poi lavoro a maglie basse fino al prossimo marcatore. Anche qui tolgo il marcatore, lavoro 2 maglie basse, quindi un aumento anche qua. Questa volta marco la seconda maglia bassa che ho fatto. Poi lavoro a maglie basse fino al prossimo marcatore. È quello centrale, quindi tolgo il marcatore e lavoro 3 maglie basse. 1, 2, 3 e marco quella centrale. E così a specchio ritorno indietro, quindi lavoro a maglie basse fino al marcatore, tolgo, faccio l'aumento, quindi 2 maglie basse, 1, 2, marco la prima, lavoro a maglie basse fino al prossimo marcatore, tolgo il marcatore, lavoro un aumento, quindi 2 maglie basse, 1, 2, marco la seconda e poi continuo fino alla fine del giro, quindi con 35 maglie basse. E come abbiamo lavorato questo settimo ferro, dobbiamo lavorare tutti i ferri dispari, quindi sul dritto del lavoro. Ho lavorato fino a 15 centimetri e mezzo, quindi adesso, anche se sono sul dritto del lavoro, faccio l'ultimo giro senza aumenti. Bene, arrivati a questo punto potete o riprendere il bordo lavorandolo magari a maglie basse, oppure lasciarlo così. Visto che è dentellato e a me piace, io lo lascerò così e proseguirò direttamente con la cucitura laterale. Quindi
Il dritto del lavoro lo lascio all'interno perché vado a piegare così il mio lavoro per fare la cucitura a maglie bassissime. Faccio una catenella per alzarmi e poi vado a prendere soltanto la gambetta esterna delle due V, esterna rispetto alla cucitura, quindi questa e quella marcata, ma quella anche qui è esterna. E poi chiudo appunto con una maglia bassissima e vado avanti così, maglia su maglia, quindi prendendo solo questa esterna da questa parte, esterna dall'altra e chiudendo con una maglia bassissima. In questa maniera arrivo fino praticamente alla fine del mio laterale. Perfetto, adesso non mi resta nient'altro che tagliare il filo, lo sfilo e poi lo nascondo nella cucitura con l'ago e vado a fare la stessa cosa dall'altra parte. Quindi giro il lavoro, nella maglia marcata prendo la gambetta esterna, poi prendo la gambetta esterna anche della prima maglia del lavoro, poi faccio un cappietto e lo porto dall'altra parte e chiudo con una maglia bassissima e poi continuo entrando gambetta esterna, chiudo con una maglia bassissima, gambetta esterna, chiudo con una maglia bassissima. Qui c'è davanti il marcatore, ve lo faccio rivedere, ma praticamente è la stessa cosa che ho fatto anche dall'altra parte. A questo punto vado a girare sul dritto del lavoro la mia borsettina, la mia pochette. Vedete come sono venuti bene i laterali? A me piacciono così perché danno anche un minimo di spessore. Poi devo decidere la mia chiusura. Io ho scelto di mettere dei bottoni, anzi un bottone magnetico. Quindi prendo questi che vanno cuciti e andrò a cucire il maschio sulla patella e la femmina sul corpo in questa maniera, in modo da averla chiusa così. Non ho scelto i bottoni con le alette perché se in un primo momento pensavo magari qua di farci un fiocco o qualcosa, adesso sinceramente mi piace vedere così tutto il lavoro, la lavorazione così a coste e quindi io la lascerò in questa maniera. Ho cucito il bottone e la mia pochette è finita. Se la voglio però portare come tracolla oppure come marsupio, mi basta attaccare ai laterali i moschettoni. Io ho scelto questa tracolla, vedete, che è la Old Style, che è regolabile in maniera che così al minimo la posso mettere come marsupio e al massimo mi va bene come tracollina. E quindi, come vi dicevo, non faccio nient'altro che attaccare il moschettone qui nel laterale in questa maniera e il mio progetto è finito. Per oggi è tutto, se questo video vi è piaciuto mettetemi un like e non dimenticate di iscrivervi cliccando qui sotto iscriviti e la campanella e noi ci vediamo alla prossima, ciao!